Senza esitare. Ciò che è necessario. Ecco il nemico. Un altro indegno avversario. Un sacrificio necessario. L'onore è il filo della lama. Quanti newbie. Il dio del matchmaking non conosce l'equilibrio? Io sono abile. Capito? Attraverso il velo. Con cautela. D'accordo. Concentrazione. L'indecisione è il seme della sconfitta. La simmetria è ovunque. Percorriamo la stessa via. Ti consiglio di scappare. Per non togliermi il divertimento.